sei tu natura la mia dea alla tua legge sono legato e servo e perché poi dovrei io acconciarmi a quelle calamità che sono i pregiudizi umani e lasciarmi spogliare del mio ad arbitrio di legislazioni varie solo perché sono in ritardo di 12 o 14 luni sul mio fratello e perché bastardo spurio non sono io costruito solidamente e d'animo generoso e di bella forma quanto se io fossi il figlio di una qualsiasi onesta dama perché bollarci col marchio dell'impurità impurità bastarderia spuri spuri noi che nell'impetuoso furto di natura riuscimmo a strappare una più gagliarda complessione e un calor di sangue più vivo di quello che crea letti frolli stracchi e sonnolenti tutta una tribù di mezze botte mal concepiti tra il sonno e la veglia bene allora mio legittimo edgardo la tua terra me la fappo io l'affetto di nostro padre tanto di edmondo il bastardo quanto di edgardo legittimo gran parola legittimo è bravo il mio legittimo ma se questo mi va dritto a destino e il colpo mi riesce allora il mondo il bastardo darà il crollo legittimo al legittimo edgardo salgo prospero oh su dei date una mano ai bastardi grazie a tutti